La lettera che ti scrivo La gente quando lo scopre si nervosesce Persona che sono stupida Credi di fottere Voi non lo fate mai di immaginare di stare in un altro posto? Io sempre Ma poi mi ritrovo sempre in questo posto di merda Buon compleanno La figlia è romantica La figlia è depressa La figlia ha un amico gay E uno no La figlia ha nessuno Ma come cazzo li permette? Si può sapere che è successo di tanto grave? Mio figlio non deve essere tollerato Mio figlio deve essere accettato per quello che è Me la caperò? Non te la caperai Sarai felice? Che non volevo mamma Ci sei andato proprio tu a cercarlo sotto casa Mio figlio Loro è basta